Viale esterno notte. Ah, mamma Rò! Vieni qua, notte in goccetto, ti è brava, angozza. Sta a guardare. Cin cin! Bevi, bevi. Ecco, così, brava, ecco. Manda a fa l'erba a tutti, a chi dice che siamo donnacce. A Biancofiore. Perché tu fai sta vita? Chi è responsabile? Ma cosa hai te? Boh, c'hai 30 anni di carriera, ma vengi a domandare a me. Lo sai che la colpa è tutta tua? Sì. Ah, andiamo bene. De quello che è. Ognuno ha la colpa sua, lo sai, sì. Vabbè, ma è una cosa capita, eh. Ma che può fare, spia? Sì, ma il male che fai te, per colpa tua, è come una strada dove camminano pure l'altri, pure quelli che non c'hanno la colpa. Ah, che non ho capito. Purello Ettore. Quando è venuto al mondo, certo che lui non ce la camminava per questa strada, sta sicura. Ma mo che ti ha messo in testa tutte ste fregnacce? Un prete. Mi pareva una Bibbia vivente. Non ho voluto ricominciare da zero. Che te credi che non l'ho capita? Acci, tu adesso cognacco mi hai fatto ubriaca! Addio! Te saluto, mamma Rò! Fatteli da sola se esami di coscienza! Oddio, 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 che morde panza! Ma che mi sono mangiata il grasso del cuore! A ventrilo qua! Chi sei? Che vuoi? Chi sei te? Chi sei, il cliente mio? No, io sono da Juventus! Boh, ce n'ho avuti tanti ormai che chi si ricorda. E mica sa anagrafe, eh? Il primo è stato mio marito, il padre di Ettore. Ma perché hai trovato pure marito? Oh, era un giovanotto che c'aveva le sette bellezze. Sì, pure la rota di scorta. Quando ci siamo sposati eravamo 20 persone. Siamo andati in chiesa una alla volta. Il primo è partito alle 9. E l'ultimo a mezzogiorno. Partivamo staccati 10 minuti uno dall'altro per non dare l'occhio. Perché mio marito era ricercato dalla polizia. Oh, come se siamo sposati. Non ha fatto in tempo a dire sì che le guardie l'hanno preso e io sono rimasta lì, sull'altare, vergine. Bel brutto era se rimanevi sverginata come Rosina. E lo sai perché mio marito, il padre di Ettore, era un farabutto disgraziato? Boh, so cavoli sua. Perché la madre era una strozzina e il padre un ladrone. Vabbè. E perché allora la madre era una strozzina e il padre un ladrone? Perché il padre della madre era un boia. E la madre della madre era una cattona. E la madre del padre è una ruffiana, il padre del padre è una spia. Dio, Dio, libera c'è dal male. Tutti morti di fame. Ecco perché. E certo, se ci avevano i mezzi, erano tutte persone per bene. E allora di chi è la colpa? La responsabilità. Amora, che hai chiuso bottega? No, faccio pure gli straordinari. No, ma va. De chi è la colpa? De l'uccello Grifone. De chi è la colpa? Eh? Spiegamelo te. Io che non so niente. E te il re dei re.